Chinasi i fogli, comincia a leggere. Ha una voce innocua, pensa Leo, anche se quelle che pronuncia, tratte dalle lettere del suo cuore, sono parole che fanno paura. Non diventerò vecchio, questo te lo giuro. Non cercherò riparo dal vento, perché l'azzurro è un colore che mantiene le promesse e batte almeno due volte le finestre. Il giallo è tutto ciò di cui vorrei cibarmi. Lo zafferano, il limone, l'uva bianca, i germogli, l'olio, la pesca. Ma non si tratterà solo di questo. Metterò pantaloni dello stesso colore. E anche se sono difficili da trovare, non mi darò per vinto. Non voglio sprofondare nei miei occhi. Se una sera te ne andrai e non potrò vederti, la giornata per questo non sarà finita. Mi scriverai del mio cappello colorato, della mia maglia verde. Se per te non saranno solo macchie di colore, allora mi basterà. Judith sorride, nascondendosi la bocca con entrambe le mani. Ha occhi di bottiglia e piccole rughe simpatiche. Ma a vederla così, sembra sul punto di piangere.